In questo giorno di festa e gioia per il nostro regno tutto noi siamo qui per consacrare l'unione eterna di due anime che si amano due anime che sono figlie della stessa natura fratelli e sorelle assistiamo all'unione di due cuori che già sono uniti si dia inizio alla cerimonia Romualdo, prendi la mano di Fantaghiro Fantaghiro, oggi finalmente ti prendo come moglie ti prometto eterno amore, protezione e rispetto il mondo degli immortali e dei mortali mi sia testimone io voglio diventare tuo marito la mia risposta è sì e di questo consenso io sono testimone Fantaghiro ora sta prendi la mano di Romualdo su portami a casa ancora pochi metri e siamo arrivati Romualdo io oggi ti prendo come marito e ti prometto eterno amore protezione e rispetto il mondo degli immortali e dei mortali mi sia testimone davanti a loro io compio questo giuramento io voglio diventare tua